Poco tempo fa ho pubblicato su questo canale un video nel quale ti parlavo di come settare il giusto gain, a prescindere da scheda audio o da microfono, in modo da far suonare bene la tua registrazione, la tua voce, il tuo podcast. Oggi voglio parlarti invece di come un volume troppo basso può danneggiare la tua registrazione. Uno degli errori che vedo fare più spesso è quello di registrare con un volume troppo basso. Sai perché? Perché se tu registri con un volume troppo alto e vai in clip, te ne accorgi, perché a meno che non sei cieco, e ti accorgi che sulla scheda audio, nel software che stai utilizzando, c'è questa fastidiosissima spia rossa che ti dice appunto che c'è un grosso problema. Invece il problema subdolo, che non te ne accorgi in fase di registrazione, se non setti bene tutto il tuo, la tua scheda audio, il microfono, il gain sul software, è appunto registrare con un volume troppo basso. Ok, anche perché schede audio, e ne abbiamo viste tante sul mio canale, a volte economiche come la Behringer UMC 202 HD ha soltanto una lucina verde e una lucina rossa. Ma la lucina verde si accende quando tu stai parlando, ma non sai a che volume stai parlando. In questo momento io sto usando la M-Audio 192.6 che ha una scala a meno 20, meno 6, meno 20, meno 6, meno 3 e clip. Inutile totalmente anche questa, perché adesso si sta accendendo la luce a meno 20, ma tra meno 20 e meno 6 c'è di tutto, quindi non so a quanto sto registrando. Certo lo vedo sul mio computer. Quindi, torniamo a noi. Registrare con un volume basso è molto negativo e adesso te lo faccio ascoltare. In questo momento ti do però delle indicazioni. Io sto registrando col mio Octava MK01201 dentro l'M-Audio 192.6 con un gain a ore 3. Ok, c'è la 48 volt attiva perché questo è un microfono a condensatore e il gain è a ore 3. Benissimo. Adesso, con tutto questo gain a ore 3, io sto registrando dentro Reaper sul mio computer tra meno 18 e meno 12. Più verso meno 12 che meno 18, ok? Benissimo, quindi un gain assolutamente accettabile perché ho tanto headroom prima di andare in clip e quindi posso aggiungere, non so, eventualmente un compressore, un equalizzatore, un deesser, un noise gate, quello che mi pare, e dopo posso con il plugin della Waves VLM, se non ricordo male, portare tutto a meno 14 lufs per poi esportare il video e caricarlo su YouTube in modo che tu possa sentirlo correttamente. Questa è la procedura standard. Ma cosa accade se io adesso diminuisco il gain sulla scheda audio? E dopo ovviamente in post-produzione lo rialzo? Lo vogliamo scoprire? Allora, ti ho detto prima che il gain è a ore 3. Adesso ho portato in questo momento il volume a ore 12, ma comunque già è quasi decente. Proviamo a portare il volume ancora più giù. In post-produzione che cosa farò? Tirerò su il gain e ti farò sentire quanto rumore di fondo, nonostante i preamplificatori super silenziosi di questa scheda audio, quanto rumore di fondo verrà introdotto dall'alzare il volume. Ok? Abbassiamo ancora. Ok, allora in questo momento, ok, questo potrebbe essere interessante. Ok, sono a ore 10. Sono a ore 10 sulla scheda, ok? Benissimo. Vedo che il gain è bassissimo e siccome, per quanto ti ho detto che questa scheda audio è super silenziosa, registrando con un volume così basso, che cosa accade? Accade che inevitabilmente in questa stanza ci sono dei rumori di fondo, c'è la ventola della luce e lo sai, c'è la finestra gigante e ci passano macchine, persone fuori. Ogni stanza comunque ha del rumore. Che cosa succede? Che registrando io con un volume basso ho diminuito la differenza tra il mio volume basso della voce che sto registrando e i rumori di fondo. Quindi quando porto su, inevitabilmente porto su sia tutti i rumori di fondo, dalla ventola, le persone fuori, il rumore della stanza, che anche la mia voce. Quindi non solo sentirai un po' di fruscio, di rumore di fondo, ma sentirai anche appunto questi rumori. Quindi in post-produzione io alzerò il gain e lo porterò comunque al livello precedente in post-produzione, ok? Quindi tu sentirai questo. Adesso però torniamo al gain, per favore, torniamo al gain normale. Ok, siamo tornati a ore 3 e infatti mi sento meglio perché vedo dentro Reaper il gain che finalmente nella traccia sta riprendendo. Infatti la forma d'onda si era rimpicciolita sempre più e adesso invece è molto più
normale, molto più grande. Ok. Con questo video spero che tu abbia messo le cuffie. Se non l'hai fatto, scusami, non te l'ho ricordato io prima, colpa mia, ma se non l'hai fatto, ferma adesso il video, metti le cuffie, le migliori che hai, torna indietro e riguarda il video. Perché? Perché te ne accorgi soprattutto con le cuffie. Quando facciamo questi test audio, dove devi ascoltare, la cosa migliore che tu possa fare è utilizzare delle cuffie professionali, le migliori che hai, ok? Non diciamo professionali, diciamo le migliori che hai. Questo perché? Perché fin quando si tratta di ascoltare la mia voce che ti racconto qualcosa, va benissimo gli auricolari del telefono, così come farebbe il tuo pubblico ascoltando il tuo podcast appunto dal telefono o dagli auricolari. Adesso invece che stiamo facendo un test audio e quindi devi capire quello che voglio trasmetterti, è fondamentale che tu abbia le cuffie, le migliori che hai, ok? Bene. Se non l'hai fatto ancora, torna indietro e riguarda il video. Benissimo, allora io credo di averti raccontato tutto. Quello che volevo trasmetterti con questo video è che devi regolare il giusto gain, perché soltanto regolando il giusto gain valorizzi al massimo sia la scheda audio che il microfono e quindi di conseguenza la tua registrazione. Se ti sei perso il video su come settare il giusto gain, vallo a vedere immediatamente perché è un video fondamentale, un video importantissimo, non perché l'ho fatto io, perché ti aiuta ad ottenere il massimo dalla tua scheda audio e dal tuo microfono. Anche se c'hai una scheda audio super economica e un microfono super economico, non importa, li farai suonare al massimo possibile, ok? Benissimo, io ti ringrazio per aver guardato questo video, ti do appuntamento alla prossima settimana e nel frattempo ti auguro una buona registrazione col volume più corretto possibile.